Perché è stata scelta Casarza Ligure e il suo territorio? Casarza Ligure è in una posizione di grande interesse ed è una di queste valli interne della Liguria in cui esistono una serie di risorse di paesaggio veramente interessanti e che devono essere messe a sistema rispetto alla costa che è così congestionata e piena di turisti che potrebbero essere portati a conoscere delle realtà magari molto vicine e sicuramente affascinanti. Gli studenti conosceranno il territorio come oggi, ma guardando anche a quello che è stato, la sua storia. Certo, il lavoro dello studente sarà quello di sempre portato a vedere a più scale il territorio nel suo insieme, una scala molto grande, ma anche poi a cercare di dare delle risposte progettuali di dettaglio e studiando anche le trasformazioni in corso e quindi per capire cosa sta succedendo occorre conoscere qual era la situazione precedente. I temi individuati sono tre: il paesaggio minerario, il paesaggio agricolo e il paesaggio urbano, diciamo, dei vari paesi e località che sono nell'intorno della Val Groma. Gli studenti faranno dei sopralluoghi specifici, raccoglieranno dati che poi durante una settimana di lavoro intensivo in dipartimento metteranno a punto e dovranno consegnare 3 tavole per gruppo dove esporranno, diciamo, i valori individuati nel territorio e daranno origine a dei progetti, diciamo, o delle proposte di progetto che possono essere poi utilizzati dal comune o dalle comunità.